20, 4 sinistra su trinale, 50, 3 destra, in 2 sinistra lunga, apre, in 3 destra stringe, in 2 sinistra stringe, 30, 3 destra lunga, apre, stringe 1 lunga, in 4 sinistra lunga, 30, tienila a destra, in 2 sinistra, 30 su trinale improvvisa, in 2 sinistra, 50, 4 destra, molto lunga, stringe 3, 50, 2 sinistra lunga, in 3 destra, molto lunga, 30, 4 destra su trinale, in 2 sinistra lunga, stringe, in 2 destra lunga, in 1 sinistra lunga, apre, 50, 1 destra lunga, apre, in 1 sinistra lunga, in 2 destra lunga, stringe 1, in 3 sinistra lunga, stringe, in 4 destra, 3 sinistra lunga, 60, 4 destra, molto molto lunga, apre, 6 su trinale, 50, 2, non viste sinistra, stringe, 1 su trinale, neve spalata, in 2 destra lunga, rallenta, 50, 4 destra su trinale, molto lunga, stringe, 1, stringe, in 4 destra lunga, apre su trinale, attenzione, 30, 3 destra lunga su trinale, pali stretti, 30, 3 destra molto lunga su trinale, in 4 destra, 60, 5 sinistra su trinale, 80, tieni il centro su trinale, in 3 destra, apre, 30, attenzione, 2 sinistra stringe, in 2 destra stringe, in 2 sinistra stringe, in 2 destra stringe, in 4 sinistra su trinale, molto lunga, stringe, 2, stringe, 2 destra lunga stringe, in 2 sinistra lunga, apre, 50, 3 destra, apre, tieni la sinistra su trinale, 50, tieni la sinistra, in rallenta 4 destra stringe, indosso tornante non visto sinistra, apre, in 6 destra, in rallenta, 6 sinistra su trinale lunga, attenzione, stringe, indosso tornante aperto, non visto destra, apre, 150.